questa cosa obbrobbiosa di nome, mamma mia! Obbrobbiosa! Mamma mia, mamma mia! Ce la mettiamo pure una canzone, quella che ti piaceva tanto. Mamma mia! Mamma mia! Poverini, eh! No, poverini, eh! Quella ci stavo lavorando un po' a tutti questi. Ma invece io sono, cioè proprio mi piace, a parte che mi piace proprio, cioè mi piace. Mi piace. Mi piace. Mi piace. Comunque. Cioè, a voi non piace, scusate. Dopo ce lo dicono. Ah sì, lo vedete con me. Minacciateci. A parte gli scherzi, scriveteci. Scriveteci, se vi piace, se no la concludiamo magari. Comunque, allora, partiamo allora con la prima canzone. È praticamente è una ragazza che si chiama in arte, penso che non si chiami così, Lady Crazy. Lady Crazy, che significa? Signora pazza. Signora pazza. Lady, signora. Lady, ma mi piace la mia cravatta? Sei molto. Sei peggio di Lady Crazy. Allora che vuoi la sei peggio, sei peggio di Lady Crazy. Vabbè, dai, Lady Crazy si chiama Buongiorno Principessa. La canzone non è quella di Benigni. No, no. Perché praticamente si è litigata con l'amica questa qua. E gli ho dedicato la canzone. Diciamo l'ha salutata in modo piacevole. No, per riprendere il rapporto, riavvicinarsi, ha dedicato questo capolavoro. Vediamo. Riavvicinarsi. Buongiorno principessa, io ti faccio una promessa, io ti voglio solo dire che tra noi non può finire. Sai, questa storia non è cominciata tanto tempo fa, ma come ho fatto prima senza te ancora non si sa, ancora non capisco cosa c'hai trovato in me, ma so solo che non ha senso un mondo senza te. È difficile trovare le parole, spiarti nel buio senza far rumore, cercarti nei miei sogni durante la notte e sapere che per te farei anche botte. La cosa più strana è che chiedi a pochi passi, che se finora ho avuto pochi alti e troppi bassi. Posso solo dire che da quando ti ho trovato tutto il male a me fatto l'ho dimenticato. Ho trovato un'amica che quando passo un momento brutto anche da lontano sembra farmi forza stringendomi la mano. Così anche se sei distante, se mi sento piccola, tu mi rendi grande. Ehi, buongiorno principessa, io ti faccio una promessa, io ti voglio solo dire che tra noi non può finire. Io ti faccio una promessa, resterò sempre me stessa, e io che non credo a niente, penso che noi siamo per beh, principessa, che dire, tu mi lasci senza parole, senza neanche fiatare, e penso che sei troppo fragile per stare nelle mani di chi è così sbadato. Penso che un'amica tutto questo non me lo ha mai dato, e se voglio fino in fondo essere sincera, tu mi dai tanto calore che mi sciolgo come cera. Sembro quasi un osso che a meno del suo mele non può fare, e sì, un'altra come te la devono ancora inventare. Ehi, buongiorno principessa, io ti faccio una promessa, io ti voglio solo dire che tra noi non può finire. Io ti faccio una promessa, resterò sempre me stessa, e io che non credo a niente, penso che noi siamo per sempre. Ehi, buongiorno principessa, io ti faccio una promessa, io ti voglio solo dire che tra noi non può finire. Io ti faccio una promessa, resterò sempre me stessa, e io che non credo a niente, penso che noi siamo per sempre. Però erano belle nella fotina tutte e due che si abbracciavano con le stelline. Trovatelo davvero brutto. Cioè, secondo me sono quegli abbracci che in realtà dietro. Sì, davvero. Esatto. Molto piacere. Lo sai che ti dico una canzone, ma. Ha fatto prima. E secondo me ci sta proprio bene la prossima canzone di risposta, che però non è di risposta, è un'altra canzone che non ha niente a che fare, che si chiama Spacco tutto zio. Spacco tutto zio. Spacco tutto zio. Di dottor Figa, bordello. Perché no?
quando a casa del padre prima ci chiedevamo, cioè, perché può essere che questa è la seconda canzone, spacco tutto, papà, tutto. Secondo me è lo stesso che ha fatto l'Expo con l'intervista quando hanno fatto deficienze, figa bordello, faccio un bordello, spacco tutto, vediamo che spacco, una certa somiglianza con Trapani, tutti e due capelloni. Comunque, vediamo che spacca oltre i timpani. E io. Dottor Domino, se giri con una tipa piata e paura di viso. Io con 30 donne come un musulmano in paradiso. Ti senti figo perché hai un tatuaggio e tiri bianca. Io sono figo il doppio solo perché vengo da Casablanca. Falsa tutta quella gente seduta a parlare di tu. Sono molto più vero io, in mezzo a un déjà vu. Facciamo fatti e non solo frasi ottimiste. Zio guida piano che volano le piste. Ho fatto 7 anni e l'amore è il tuo rispetto. Esco fuori dai bagni in bocca a Cicchetto. Sono marocchino e rappo in italiano. Quanto Gaza, così mi assicuro di farti il culo pure in casa. Faccio colpo di stato come Gheddafi in Libia. Il mio nome rimane impresso come Gesù sulla Bibbia. Zio, quando entro nel posto, spacco tutto zio. Quando è Domino che suona, spacco tutto zio. Quando alzo le mani, spacco tutto zio. Ogni rima che chiudo, spacco tutto zio. Ogni giorno che passa, spacco tutto zio. Voi tutti contro uno, io uno contro tutti. Al mio primo video voi siete morti tutti. Ho sofferto molto come straniero già da bambino. Dammi la cittadinanza italiana ma chiamami marocchino. Non mi ha mai rappresentato niente nessuno, era tutto vuoto. Se sono italo marocchino allora due motivi per non darvi il mio voto. Faccio musica con il cuore e giro senza etichetta. Tutto questo per distinguermi da voi che fate bling bling come rocchetta. Ti fai viaggi mentali ma quando mi incontri cambi idea. Ti smonto tutti senza istruzioni come mobili Ikea. Quando entro nel locale crollano le tue sorelle, tipo Bin Laden tra le torri gemelle. Zio, quando entro nel posto, spacco tutto zio. Quando è Domino che suona, spacco tutto zio. Quando alzo le mani, spacco tutto zio. Ogni rima che chiudo, spacco tutto zio. Ogni giorno che passa, spacco tutto zio. Non è per questo video un HD, un'intervista MTV. Vi ho sempre visto dall'alto, siete piccoli così. Mi segue tanta gente, manco fossi il tuo dio. Ho una famiglia troppo grande, mi chiamano tutti zio. Poi ho un contratto fisso con Radio RTL. Non il finanziamento a tasso fisso con banche BNL. La politica italiana è sempre nel pallone. Ricordo che i grandi saltavano in aria come Falcone. Se perdi sangue ti fanno santo come Padre Pio. Allora rullo banconote fino a dissanguare zio. La differenza tra il dottore e un'infermiera è che tu chiudi solo le rime, io chiudo anche a bandiera. Fate strada che comincia la nuova era. Quando entro nel posto, spacco tutto zio. Quando è Domino che suona, spacco tutto zio. Quando alzo le mani, spacco tutto zio. Ogni rima che chiudo, spacco tutto zio. Ogni giorno che passa, spacco tutto zio. Dottor Domino, generazione italo-marocchina, spacco tutto zio. Sì. Secondo me proprio perché hai detto che è un puntatone, vorrei proporla io l'ultima canzone. Guarda, sì. No? Sì. Che è... Però deve essere qualcosa proprio di eccezionale. Spacca, spacca tutto. Dobbiamo alzare proprio l'uomo. E che soprattutto li hanno spaccato tutto. Cioè le hanno spaccato tutto, nel senso che la prossima canzone è di una ragazza, una signora molto famosa. Una volta una ragazza. Per altre cose. Cioè quindi lo sai già che canzone voglio... Io non ho capito. Tratta microfoni. Bravo, della signora, signorona Cicciolina. Cioè, Ilona Stanler, in arte Cicciolina. Ha fatto la canzone Cicciolina? Ha fatto anche una canzone. Io ti amo Ilona. Ha fatto anche una canzone che si chiama Muscolo Rosso. Guarda un po'. Perché diciamo. E di che parlo? Adesso lo sentiamo e.
Vediamo, insomma. No, vediamo. Ma si può mandare? Sì, sì, sì. Ah, ok, ok, ok. Non era proprio il muscolo rosso e il cervello. Non era per mettere
fare chi raga. Sa, comunque non la posso dire una cosa. Che gioia! C'è un gran muscolo. Io ti amo. Droga! Dai. Allora, c'è la prossima canzone di Mamma Pozzi adesso che tanto sapete che prende anche la pensione dallo Stato d'Italia. E se la merita! Ma hai visto che cazzo l'ha fatto? Si è fatto il culo tutta la vita! Che cazzo! Ha fatto anche un canzone! E te la posso, questo secondo me è la canzone veramente più... Votatela! È stata bellissima! Porca miseria! Brava, è portata anche la musica! Vabbè! Allora, ci siamo usciti di nuovo, andrei a vedere un film. Sì, adesso no. Sì, concludiamo con un film. No, concludiamo questa quinta puntata di Mamma Mia con un ultimo applauso perché ci stai in piedi tutti. Grazie, Ciccia.